Radio Fed, il tuo sommergibile nel mare delle notizie. Alors bonsoir à nos auditeurs et bonsoir à Didier Pittet. Bonsoir. Alors nous avons la chance d'être avec Didier Pittet, le médecin. Abbiamo fortuna di essere con Didier Pittet, il medico infettivologo ginevrino che divenne famoso una ventina di anni fa per aver introdotto l'idrogel alcolico per la disinfezione delle mani in tutti, si può dire, gli ospedali del mondo, salvando anche, si può dire, milioni di vite umane. E poi è tornato alla fama, possiamo dire, qualche giorno fa, quando è stato chiamato da Emmanuel Macron a dirigere l'equipe che dovrà valutare la gestione della crisi coronavirus in Francia. Le mie felicitazioni, dottor Pittet, e anche i miei auguri, mi permetto di dirlo anche a nome di tutti i ticinesi, per questo suo nuovo compito da far tremare le vene e i polsi. Cominciamo dalla Svizzera, restiamo in Svizzera. Come lei si spiega quello che sta succedendo negli ultimi giorni, soprattutto nella Svizzera tedesca, ma anche nella Svizzera francese, e cioè questa fiammata di nuovi focolai di contaminazione? La preoccupa? Écoutez, cette flambée de foyers ne me préoccupe pas véritablement parce que on peut s'attendre à ce que, alors que nous avons magnifiquement... Ma guardi, questa fiammata di nuovi focolai come tale non mi preoccupa troppo, perché dopo che abbiamo risposto in modo, bisogna dire, magnifico allo stress della prima ondata, c'era da aspettarsela, ora che siamo alla fine della prima ondata e il deconfinamento è stato progressivamente attuato, le attività sociali, economiche e anche sanitarie sono riprese, cioè gli scambi tra le persone sono ripresi, ed è proprio tramite i contatti che il virus si trasmette, che sia attraverso le mani o attraverso le famose goccioline. Dunque non è stato proprio una sorpresa e piuttosto è abbastanza rassicurante che la sanità pubblica sia capace di individuare i problemi, come in Vallese, a Vaud, a Ginevra, a Zurigo. E fin qui, ripeto, non sono troppo stupito. Quello che invece trovo purtroppo deplorevole è quanto accaduto in certe situazioni notoriamente a rischio, come quella della discoteca di Zurigo. Quando si dice che quella persona a Zurigo è un super diffusore, ciò significa semplicemente che ha contagiato più persone, cioè che questa persona era malata quando è andata in quella discoteca e allora, primo problema, nessuno dovrebbe entrare in una discoteca se è malato. Secondo problema, il comportamento di questa persona è stato inadeguato perché non avrebbe dovuto mettere a rischio altre persone. Non conosco ancora il dettaglio epidemiologico, ma secondo me per poter contagiare 5 persone si trattava di una persona sintomatica. E terzo problema, e qui io alzo la voce, la maggior parte di quelle persone aveva lasciato un falso indirizzo elettronico per poter essere rintracciate, e non è un caso unico perché a Ginevra nel weekend precedente avevamo preso delle liste di accesso a delle discoteche e su una di queste liste che avevamo controllato il 60% dei numeri di telefono erano falsi. Questo non accade per caso, questo significa che alcuni cittadini svizzeri non hanno capito, sia gli avventori di questi locali sia i proprietari di queste discoteche. Berset ha reagito dicendo: bene, chiudiamo i bar e le discoteche fintanto che le persone siano diventate degli adulti e dei veri cittadini di questo paese. Sarò severo, ma ritengo del tutto normale questa reazione. Del resto, per un gestore di questi locali è semplice, si prova subito a fare una chiamata sul numero dichiarato e se risponde si dice ok, avanti. Io accuso questi clienti e proprietari di questi locali. Sì, ma non sarebbe stato più semplice tenerle chiuse, le discoteche? Adesso alcune ci sono arrivate da sole, mi pare in Argovia e a Zurigo, hanno chiuse. E comunque la verifica a cui lei accennava è stata resa obbligatoria, no? Les gens de l'événement se plaignaient en disant toutes ces discothèques vont finalement ne plus fonctionner. Le discoteche sono state riaperte perché la gente che organizzava gli eventi si lamentava, dicendo: se continuiamo così non riapriremo più, ci sarà una crisi economica nell'ambito degli eventi. E appena si concede questa apertura, ecco che vediamo i truffatori, sia da parte dei clienti che degli organizzatori, e quindi la soluzione più semplice è chiudere. Gli svizzeri tedeschi ho avuto l'impressione che siano stati un po' scettici nel periodo durante il quale noi stavamo combattendo il virus. Ha avuto anche lei questa impressione? Tout à fait, vous avez raison. Sì, veramente, lei ha ragione. Una delle difficoltà è che questa lotta è una lotta contro un agente invisibile
Peggio, il Covid è un agente invisibile che spesso non provoca che pochi sintomi o addirittura nessuno, e invece può causare danni grossissimi. E fintanto che non si siano osservati questi gravi danni, si fatica a credere. Si fatica quando non si è vissuto in un ospedale con 1000 e più malati colpiti da Covid. A Ginevra ne abbiamo avuti 1300 e le assicuro che quando ne ha visti anche solo 10 gravemente malati, lei non lo dimenticherà più. Per fortuna per loro, ma purtroppo per chi deve prendere delle decisioni e farle applicare, certi ospedali della Svizzera tedesca facevano fatica a crederci, ma conviene credere al governo e alle consegne che ci ha dato, ve lo assicuro. Sì, governo che ha reso obbligatoria per finire la mascherina sui trasporti pubblici, una buona idea, no? Oui, alors écoutez, je considère que c'est une bonne décision. Sì, ma dobbiamo ricordarci che quando non è necessario indossarla è paradossalmente più pericoloso portarla che non portarla. Mi spiego, quando abbiamo la maschera sulla bocca e sul naso, noi abbiamo tendenza a portare le mani sugli occhi, sul naso e sulla bocca e lì possiamo contaminarci con il Covid, come se non avessimo la maschera. Questo perché bisogna disinfettarsi le mani prima di mettere la maschera e di nuovo dopo essersela tolta. Per questo, quando mettiamo la maschera anche se non è necessario, corriamo un rischio, credendo di proteggerci, corriamo un rischio. Chiaro, se su un mezzo pubblico di trasporto, tutti ammassati a meno di 1 metro di distanza, tutti portassimo la mascherina, ridurremmo i rischi di contagio. Alcuni non l'hanno ancora capito. E dunque mascherine obbligatorie, ok, ma attenzione, questo non significa affatto che la mascherina obbligatoria basti a limitare il rischio di trasmissione, assolutamente no. Quello che più conta è l'igiene delle mani, questo è più decisivo. Veniamo a due grandi domande che un po' tutti ci stiamo ponendo in Europa, perlomeno in questi giorni. La prima è perché il nuovo coronavirus, il SARS-CoV-2, sembrerebbe diventato così debole. Parlo soprattutto per il Ticino e per l'Italia. È meno aggressivo, i sintomi sono molto ridotti, non ci sono quasi più polmoniti, non ci sono quasi più ospedalizzazioni. No, a mon avis, il n'a pas changé. No, guardi, a mio parere il virus non è cambiato. Non è cambiato il virus, ma il numero di contagi. Vede, per fare un paziente molto malato ci vogliono molti malati, capisce? La proporzione delle situazioni in cui si produce una malattia grave è debole, è molto debole. Le faccio l'esempio di Ginevra. A Ginevra abbiamo avuto 130 malati in rianimazione, dunque molto gravi. Abbiamo avuto 1300 malati in ospedale, ossia il 10% dei malati è andato in rianimazione, ma abbiamo avuto 6000 persone infettate e noi sappiamo che nella popolazione abbiamo oggi una prevalenza dell'11%, ciò che significa che su Ginevra, che conta 500.000 di persone, abbiamo avuto 55.000 persone che hanno avuto un contatto con il virus. E ciò vuol dire che se noi prendiamo i malati gravi in rianimazione, in fondo a calcoli fatti, delle 55.000 persone contagiate è lo 0,02 per 1000, un numero dunque molto basso di persone che ne patiscono gravemente. Poi tra queste persone molto malate c'è una percentuale di decessi. Questo significa che dal momento in cui abbiamo molto meno virus in circolazione, noi abbiamo l'impressione che tutti i nuovi casi siano ormai casi di malattia debole, ma di fatto rimane che noi avremo lo 0,02 per 1000 di pazienti in cure intensive, dunque ci vogliono molti contagi per avere un paziente in rianimazione. E dunque si tratta solo di una questione statistica, secondo lei? Non si tratta, per esempio, di quella carica virale bassa, debole, di cui stanno parlando in questi giorni alcuni medici italiani in particolare? Non, bien sûr que la charge virale est importante, mais en matière épidémiologique, aujourd'hui, on n'a aucune raison de penser que ce virus soit... No, chiaro che la carica virale ha il suo peso, ma non c'è nessun motivo epidemiologico per pensare che il virus in circolazione oggi sia più debole di prima. Causa meno danni perché la gente è molto più prudente, perché la trasmissione è molto meno rischiosa, siccome l'R0, cioè la capacità di trasmissione del virus, è nettamente diminuita, ma è ancora presente e se il virus raggiunge una persona anziana e malata farà gli stessi danni e rischierà di ucciderla esattamente come all'inizio della pandemia. Si parla anche molto di stagionalità, dottor Pittet, si parla molto di temperature, ma mi pare che
ci siano parecchi dubbi in proposito. Oui, non. Alors c'est très clair qu'on a beaucoup parlé de saisonnalité, mais quand on voit un virus... Sì, si parla molto di stagionalità, ma in realtà quando osserviamo un virus realmente stagionale come quello tipico dell'influenza, noi vediamo che il primo giorno di sole l'epidemia scompare. Ma questo non è proprio il nostro caso. Qui a Ginevra oggi fa caldo, penso anche di più in Ticino, ma il rischio di trasmissione c'è ancora. Semplicemente non siamo più al vertice della curva epidemica, quando tanta gente si ammalava e tra costoro c'erano delle persone molto malate. Oggi il rischio di trasmissione è più debole, ma non è nullo. Esiste sempre e purtroppo ci saranno delle persone che verranno infettate e ne moriranno, è sicuro, anche durante l'estate. L'altra grande domanda che ci si pone, dottor Pittet, è relativa agli anticorpi. Non so se per voi medici infettivologi sia una sorpresa che l'organismo umano generi degli anticorpi apparentemente poco durevoli. È quello che starebbe constatando per il Covid-19. Si dice che i test sierologici intercettino gli anticorpi soltanto durante qualche settimana, massimo 3 mesi dopo la guarigione. È un po' la stessa cosa di quello che capita col coronavirus tradizionale, quello che causa la grippe. Écoutez, pour l'instant je dirais que oui, c'est ce qu'on dit. È quello che si dice al momento, ma non siamo ancora del tutto sicuri di tutte queste informazioni, perché ci sono stati molti risultati dei test sugli anticorpi che non sono affatto così validi come si pensava. Ci sono test che devono essere rifatti e poi ci sono molte malattie in cui gli anticorpi salgono e poi scompaiono, ma poi quando il virus ritorna, il soggetto si difende ancora perfettamente bene contro il virus, perché ha di nuovo degli anticorpi che uccidono il virus. Vede, è solo quando avremo vissuto una seconda stagione di Covid e vedremo quali persone hanno gli anticorpi che potremo rispondere alla sua questione in modo completo. Insomma, bisognerà vedere se gli anticorpi che si formano sono totalmente neutralizzanti, tenendo conto che le infezioni di coronavirus delle altre famiglie non ci causano che dei piccoli raffreddori, e per me c'è da scommettere che per il Covid-19 possa essere la stessa cosa, cioè che prendendolo gli effetti si riducano a un piccolo raffreddore, ma per adesso è troppo presto per dirlo. E qui però ci sarebbe una conseguenza molto grave. Il vaccino, il tanto atteso vaccino, potrebbe dunque avere un effetto protettivo di soli 3 mesi e dopo un'altra vaccinazione, eccetera, come si fa con i pazienti, mi pare, a rischio nel caso delle grippe tradizionali, no? Oui, alors dans la grippe traditionnelle, c'est un peu différent parce Oui, que vous m'avez dit. dans la grippe traditionnelle, le virus est chaque année un peu différent. Tandis que dans Ma c'è una differenza. Nella grippe tradizionale il virus è ogni anno un po' diverso, mentre nella storia dei coronavirus fino ad oggi il coronavirus è sempre lo stesso. Quindi per il momento è un po' presto per trarre delle conclusioni, bisognerà osservare. Il problema si pone, ma il vaccino contro la grippe fa veramente eccezione. La maggior parte dei vaccini, ce ne sono molti, fornisce un'immunità per parecchi anni, anche per 10 o più anni. È ancora troppo presto per parlarne. Senta, dottor Pittet, la diffusione così rapida, così virulenta dell'epidemia in Ticino nei mesi di marzo-aprile, qui ce la siamo spiegata con la nostra prossimità, la nostra vicinanza all'Italia. Per quanto riguarda voi e in particolare Ginevra, voi come ve la siete spiegata? Alors écoutez, pour nous c'est exactement la même chose. Alors même si on n'a pas Senta, per noi è esattamente la stessa cosa. Anche se non abbiamo una frontiera geografica che tocchi direttamente l'Italia, Ginevra è a un'ora di automobile dal tunnel del Monte Bianco e tutti i primi casi avuti a Ginevra, tutti rintracciati con grande attenzione, avevano tutti un legame con l'Italia, sia che si trattasse di persone che si erano recate in Italia, sia che fossero persone che a Ginevra erano state a contatto con qualcuno che era rientrato dall'Italia. Dunque la relazione con l'Italia è per noi quasi altrettanto stretta che per voi in Ticino. Il fenomeno è stato lo stesso. Sperando, dottor Pittet, che il virus ci lasci un po' in pace durante quest'estate, che si possano controllare i focolai che si sono manifestati in questi giorni, poi comunque avremo la stagione fredda dal mese di ottobre a quello di marzo. Cosa succederà secondo lei?
ci sarà il problema della sovrapposizione tra il Covid-19 e gli altri virus autunnali, invernali, dell'influenza, eccetera. Absolument, ça va être une saison difficile, un défi particulier. Sarà una stagione difficile, una sfida speciale, perché avremo non solo le 4 famiglie di coronavirus che abbiamo di solito, ma in aggiunta il Covid-19 e ancora i rinovirus e altri ancora, compreso il virus della grippe. Dovremo passare tutta la stagione, dall'autunno fino a marzo, in uno stato di estrema vigilanza. Dovremo testare tutti i malati per capire realmente quel che sta succedendo con l'epidemiologia dei virus respiratori e del Covid in particolare. Potrebbero sì esserci aggravamenti dei sintomi a causa dei mix virali, forse, ma quel che conta per il normale cittadino sarà che ad ogni sintomo vada dal proprio medico o in un checkpoint per intercettare i virus in generale e il Covid-19 in particolare. Sarà questo il fattore chiave se vogliamo evitare un'altra brutta ondata. Ebbene, comunque per concludere, penso che lei, dottor Pittet, consiglierà, in vista della stagione fredda, un po' tutti la vaccinazione contro il normale virus della grippe. Absolument, il est fondamentalement important. Assolutamente sì, soprattutto per le persone a rischio, ma sarà bene che il maggior numero di persone sia vaccinato contro l'influenza per evitare almeno una delle complicazioni dell'autunno, per evitare di fare insieme grippe e Covid, rendendo difficile isolare quest'ultimo e mancando quindi il necessario isolamento e le corrispondenti quarantene. C'est pas un temps facile que nous aurons. Monsieur le docteur, je vous remercie beaucoup. Et je me félicite encore, je vous fais encore mes vœux pour votre nouvelle tâche. Et je vous remercie. Bonne soirée. Merci, au revoir. Au revoir. Plaisir. Au revoir. Yet all the while, there is a remedy. Esiste ancora un rimedio che trasformerebbe, come per miracolo, l'intera scena. Would it if by a miracle E in pochi anni renderebbe tutta l'Europa libera e felice come oggi la Svizzera. And Switzerland is today. What is this? Qual è questo rimedio supremo? Dobbiamo costruire una forma di Stati Uniti d'Europa. United States of Europe.